Ragazzi, prima volta in pesca con la barca. Finalmente sono in pesca con la cazzo della mia barca, con la mia barca, andrò a pescare con Usco a caso, non so cosa, non so dove, so dove, ma non so cosa, proveremo, proveremo, proveremo. Bella brother, adesso siamo simmetrici qua, si vola, la simmetria è tutto, va che di che triccogeno, yes, tutto dietro, figa? Sì, ma mi ha anche mangiato, zio canto, spettacolo, si ritorna lì, io ho uno spinner, spettacolo, Oh, ovvio che torna lì, sì, yes, yes, pike on the spinner bait, visto, fatto salire e preso, non grosso, però comunque sia, un inizio, release subito, Che cazzo di show, non te l'ho detto io che il c***o sia, faceva effetto, e tu non mi vuoi ascoltare? How to crash the... Ah, c'è il pietrona Sì, piazza, sì, sì, no, sì, me l'ho ripreso, figo Vorrei conoscerlo, bro, come pesca, com'è che la pesca, la pesca è del bene? Cane di t***o Nooo, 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 però è stata figa, è stata figa, doppia mangiata, ferrata, si, mi aspetto di un p***o, che venga su Grande zì, figata, bravo Grande piazza, piazza c'è, arriva e fa il c***o a tutti, bo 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 Usco, cosa dici? Dico che lo spot è giusto e piazza l'ha approcciata bene Molto bene Com'è che la pesca, la pesca bene Usco dice che ci sono i bus qua E i glani Voglio un glano, sì, è bello il glano Oh, m***a, ce l'avevo, sì, è giusto Oh, my, oh, my God, oh, my God Ciao